5, 4, 3, 2, 1 50 per destra 6, per sinistra 3, tieni, lascia 20 poi chiude 3, 30, e destra 5, lascia 20 e destra 4, tieni, per sinistra 2, gira stretto e destra 4, vai, 30 destra 3, 2, tempi, per sinistra 2, tieni, vai per destra, e sinistra 2, tieni in punta per destra 2, e 10 destra 2, corto 50, 2, corto 50 sinistra 2, tieni, 30 e poi, ritarda, destra 2, tieni e vai e 10, di nuovo, destra 2, 20 sinistra 3, tieni, 30 destra 2, tieni subito, non chiuderla, per sinistra 2 per sinistra 2, e destra 2, tieni, per bivio in destra 2, piano falla correre di più, 20 così sinistra 3, per destra 3, tieni e vai e sinistra 10, sinistra 2, 20 ritarda, destra 2, tieni, 20 sinistra 2, tieni, 10 ritarda, destra 2, tieni e vai 20 sinistra 3, tieni subito, per destra e sinistra 3, vai e 50 e sinistra 3, tieni, non tagliarla, 30 poi, destra 4, corta, 20 e sinistra 2, 20 destra 2, tieni subito e vai per sinistra e 20 per sinistra e 20 destra 2, gira stretto 30 sinistra 3, lascia e chiude 2 al rosso per destra 2 2 al rosso, per destra 2 e sinistra per destra, tieni e sinistra 3, 20 destra 2, gira 30 sinistra 4 e 30 sinistra 4, corta e 50 e sinistra 3, tieni, per 3, tieni, per destra 2, tieni stretto e sinistra 2, vai, 20 sinistra 3, lascia 3, lascia, 30 sinistra 3 e 50 e sinistra, tieni per destra 2 gira tanto stretto, laggiù sinistra, tieni, per destra 2 gira tanto stretto 20 sinistra 5, 30 in ritardo a sinistra 4 apre e chiude, per destra 4, corta 20 sinistra 3, tieni e chiude per destra 3, corto vai 3, corto vai e destra 5, al cartello sinistra 5, lascia 40 e sinistra 4, chiude al muro per frena, destra 2 30 sinistra 3, gira, tieni e 20 destra 2, gira stretto 20 2, gira stretto, 20 sinistra, lascia, 30 sinistra 2, tieni, per 10 ritarda, destra 2, tieni e sinistra 2, no 2, no, 10 sinistra 2, per destra, lascia 30 e ritarda a sinistra 3 chiude 2, al rosso e 30 ritarda a destra 2, tieni destra 2, tieni 20 sinistra 2, tieni per destra 3, tieni e vai e sinistra 4, tieni 30 ritarda a destra 2, tieni e vai per sinistra 5 sinistra 5 e 20 ritarda a sinistra 5 e chiude 4, al rosso 20 destra 2, apre e chiude 2, stretto 2, apre e chiude 2, stretto 20 sinistra, lascia, diventa 3, gira sinistra, lascia, diventa 3, gira 20 destra 4, corta 10 destra 4, tieni per sinistra, lascia 10, chiude 2 10, chiude 2, per 10 destra 2 20 di nuovo destra 2 20 ritarda destra 2, tieni 2, tieni per sinistra e destra e 30 sinistra 4, apre lunghe 30 al rosso chiude 3, per destra 2 al rosso chiude 3, per destra 2 20 ritarda sinistra 2 vai per destra e ritarda sinistra 4, tieni e 30 destra 4, corta piena 50 corta piena 50 frena sinistra 3, tieni per 10 destra 2, lascia e 10 frena destra 2, tieni stretto 2, tieni stretto e sinistra 3, per destra 20 sinistra 2, tieni e 50 2, tieni e 50 al rosso al rosso ritarda destra 3, chiude 2, vai per sinistra 3 chiude subito in vivio giù 30 e sinistra 3, tieni per destra 2, corto e sinistra 2, tieni per destra 2, vai 20 si scivola 20 destra, tieni per sinistra 2 30 ritarda destra 2, tieni ritarda destra 2, tieni 20 e destra 2, vai per sinistra 3 gira, tieni e destra 3, corto vai 30 3, corto vai 30 sinistra, tieni per 20 frena sinistra 2, gira 50 destra corto e 50 tornante destro 30 sinistra 2, tieni per destra 2, tieni 10 e sinistra 2, no 20 sinistra 5 20 e sinistra 5, tieni e 30 ritarda sinistra 4, tieni per destra 3, corta 4, tieni per destra 3, corta 20 e sinistra 5 10 frena destra 2 poi 10 sinistra per destra 2 giù e sinistra 2 apre poi di nuovo 10 chiude 2 chiude 2 20 destra tieni e 20 tornante destro 20 sinistra 4 piena 50 e destra e 20 al rosso ritarda sinistra 2 non si vede sporca per destra 2 vai e 80 per destra 2 vai e 80 e destra 4 tieni per sinistra 3 poi 10 destra 2 poi 10 destra 2 poi frena sinistra 2 gira stretto lungo per 20 gira stretto lungo 20 tornante destro tornante destro 10 sinistra per destra e 30 ritarda destra 2 tieni 20 sinistra 2 per destra 2 non chiudere 30 destra 2 corto per sinistra 2 tieni 2 corto per sinistra 2 tieni e destra per sinistra 3 lascia 20 destra 4 tieni per sinistra 3 corta 4 tieni per sinistra 3 corta 30 e ritarda destra 3 tieni per sinistra 2 tieni 3 tieni per sinistra 2 e 20 sinistra 2, non anticipare la frenata.